Un governatore che non ha governato. Il risultato è una Sicilia allo sbando, con la sanità che non cura i malati, l'edilizia scomparsa, l'agricoltura che aspetta i PSR da anni. La conseguenza è che i siciliani sono costretti a emigrare in massa. Lo scrivono in una nota Mario Mingrino e Vito Sardo del coordinamento CSA ASU Sicilia. In questo dramma, scrivono, che ha contribuito a creare l'unica cosa che viene in testa al nostro caro presidente è quella di raccontare pubblicamente falsità sugli ASU. Incontra i maggiori rappresentanti degli ASU dopo una decisa manifestazione di piazza, promette risposte in merito all'emendamento alla finanziaria votato all'unanimità in quinta commissione parlamentare, ma non rispetta quanto promesso. Scoppia il caso disabile, frutto della mancanza di governo, e vuole utilizzare gli ASU per l'assistenza previa formazione. Disabili non sono d'accordo e si inventa l'assistenza agli anziani per gli ASU. Ora un suo ultimo video accusa gli ASU di non essere interessati e che per percepire uno stipendio devono fare un lavoro, lasciando intendere che stanno a casa a far nulla. Viene solo il pensiero, vergogna. Come si permette, scrivono Mario Mingrino e Vito Sardo, di diffamare 5.300 persone che ogni mattina da circa 20 anni, nonostante non hanno un contratto, vanno a lavorare come ogni altro dipendente nella pubblica amministrazione? Forse da incapace, quale si è dimostrato, vuole giustificare il lavoro nero di cui è responsabile. Se ne è capace, vada nei luoghi di lavoro occupati dagli ASU e veda di persona cosa fanno. Solo dopo potrà esprimere un pensiero sul suo operato, sperando che abbia il coraggio di essere onesto. Basta con i suoi slogan populisti. I siciliani non lo credono più. Metta per iscritto che alla fine del percorso formativo saranno stabilizzati gli ASU e vedrà che migliaia di lavoratori sceglieranno di formarsi. Governatore, insomma, governi. Un appello disperato lo facciamo, scrivono ancora Sardo e Mingrino, al neoassessore al lavoro Carmenzita Mangano, alla quale già al suo insediamento, nell'augurarle buon lavoro, abbiamo sollecitato l'apertura immediata di un tavolo di confronto con tutte le organizzazioni sindacali rappresentative della categoria dei lavoratori impegnati in attività socialmente utili. Ci rendiamo conto che il suo lavoro è più che mai difficile e impegnativo, ma il tempo stringe e urge dare un forte impulso alla manovra del governo Crocetta affinché la regione esca da questo regime di illegittimità di cui sono vittime oltre 5.000 lavoratori impegnati in ASU. Assessore Mangano, lei, concludono Mario Mingrino e Vito Sardo, ha la possibilità di scegliere e avere 5.000 famiglie sulla coscienza o essere colei che, rispettando la legge, li stabilizzerà.